caratterizzato da una cultura del no e del catastrofismo. Tu che cosa ne pensi? Questa cultura a volte fa più male che bene oppure è solo un'impressione? Ma la cultura ambientalista nasce, 50 anni fa, cercando di preservare i territori, e quindi in quegli anni il no poteva avere il suo senso. Quello che è stato più difficile far praticare all'ambientalismo è una cultura diversa, cioè passare dal no a prescindere per difendere, un territorio di pregio dal passaggio di un'autostrada, oppure una zona archeologica o monumentale da una nuova edificazione, cosa che ad esempio avveniva negli anni 60-70 con i primi movimenti ambientalisti in Italia, a capire che ad esempio il nostro paese, può diventare un qualcosa anche di più bello con progetti di sviluppo territoriale che ovviamente devono essere assolutamente compatibili sotto il punto di vista ambientale e che servono per far progredire il nostro paese. Realizzare un impianto di gestione dei rifiuti serve per ridurre l'attività di una discarica o di un inceneritore. Realizzare un'infrastruttura come un tram, ad esempio, in un centro storico permette di ridurre il numero delle auto che viaggiano in quella città. Sono interventi che cambiano i luoghi, ma che sono utili per far progredire l'ambiente e quel territorio, e rendere più vivibili i luoghi. Sotto questo punto di vista, nel caso italiano, l'ambientalismo deve ancora fare grandi passi in avanti. Recentemente Legambiente, l'unica associazione italiana, è stata all'ONU alla conferenza sugli oceani. Che c'entra l'Italia con gli oceani? Noi abbiamo un Made in Italy dell'ambientalismo da insegnare agli altri, al mondo? Allora, la conferenza ONU sugli oceani è una prima conferenza importante che le Nazioni Unite hanno deciso di organizzare per preservare gli oceani. Sono 18 obiettivi che l'ONU si è posto, il 14° è proprio sulla protezione degli oceani. Ovviamente non ci sono solo gli oceani classici, ma ci sono anche i cosiddetti mari regionali, come il Mar Mediterraneo. Legambiente ha deciso di partecipare a questa conferenza per porre il tema della tutela del Mediterraneo, che è un mare molto importante sotto il punto di vista ambientale, sotto il punto di vista turistico e sotto il punto di vista produttivo. Non a caso i giapponesi vengono a pescare, ad esempio, molto pesce del loro sushi nel nostro mare, ed è un mare che ha bisogno di tutele paragonabili a quelle dei grandi oceani. Siamo andati alla conferenza dell'ONU per portare la nostra esperienza, che gli anglosassoni definiscono citizen science, cioè il contributo scientifico che i cittadini possono dare per far conoscere i problemi ambientali e per indicare le soluzioni per risolverli. Noi abbiamo portato la nostra esperienza di Goletta Verde, la nostra imbarcazione che da 30 anni solca i mari italiani per monitorare le acque italiane, che negli ultimi anni ha fatto un monitoraggio dei rifiuti a mare. Con i nostri circoli locali, con i nostri gruppi locali abbiamo fatto il monitoraggio dei rifiuti spiaggiati e abbiamo dato in anticipo rispetto a una tendenza mondiale che si è concretizzata negli ultimi anni una serie di dati sul marine litter e sul beach litter nel nostro paese, che è stata considerata una delle esperienze più avanzate di contributo dei cittadini alla conoscenza di questo fenomeno. Le associazioni come Legambiente devono fare lobby presso le istituzioni per ottenere risultati concreti. Mi racconti un risultato del quale sei particolarmente fiero? Nei nostri 37 anni di vita abbiamo fatto ovviamente attività di lobby nei confronti sia delle istituzioni nazionali che delle istituzioni locali. Abbiamo portato a casa diversi risultati importanti. Me ne vengono in mente due soprattutto. Il bando sui sacchetti di plastica che l'Italia ha varato nel 2012, sui sacchetti di plastica tradizionale. Dal 2012 si possono produrre solo sacchetti di plastica compostabile, cioè quella plastica che può essere utilizzata per la raccolta dell'umido domestico. Questo è un risultato che è stato ottenuto dopo 25 anni di lavoro. Le prime attività di Legambiente per promuovere nei comuni italiani delibere per deplastificare il territorio comunale erano della metà degli anni '80.
Negli anni 90 abbiamo continuato a fare attività di informazione ai cittadini per cercare di ridurre l'uso del sacchetto usa e getta riutilizzando la sporta. Negli anni 2000 abbiamo cominciato a fare un lavoro nei confronti del Parlamento e siamo riusciti a far approvare questa legge, una legge unica in Europa, una legge che l'Europa ha visto con grande attenzione, tant'è vero che la direttiva europea sui sacchetti di plastica varata 3 anni fa ha previsto come modello la legge italiana. Il secondo caso invece è la legge sugli ecoreati, la legge che nel 2015 è stata approvata e che ha inserito i delitti ambientali nel codice penale, la legge che ha permesso finalmente di far pagare chi inquina, perché fino al 2015 tutti i reati ambientali sostanzialmente erano reati di natura contravvenzionale, cioè erano reati di serie B e quindi chi inquinava poteva continuare a farlo pagando quando veniva colto in flagranza magari una semplice contravvenzione, anche nel caso di grandi disastri ambientali. Questa è una legge che siamo riusciti a far approvare nel 2015 dopo 21 anni di lavoro. La prima attività di Lega Ambiente per chiedere al Parlamento e al Governo di approvare la legge per inserire i delitti ambientali nel codice penale è del 1994, quando presentammo insieme al Comando Generale dell'Arma dei Carabinieri il primo rapporto sulle ecomafie. Da allora ogni anno presentiamo, pubblichiamo un rapporto per raccontare i disastri ambientali rimasti impuliti nel nostro paese. Da quando è stata entrata in vigore i risultati sono molto importanti, lo dicono i magistrati, lo dicono i rappresentanti delle forze di polizia e senza il lavoro di lobby della nostra associazione questa legge non si sarebbe mai approvata. Senti, recentemente Trump è venuto in Italia e ha incontrato Papa Francesco e Papa Francesco gli ha regalato la sua enciclica sull'ambiente. Tu che cosa avresti regalato a Trump? Ma diciamo, alla visita di Trump in Italia, se avessi avuto la possibilità di incontrarlo, gli avrei regalato 2 cose. Un cubetto di ghiaccio e il libro I limiti dello sviluppo. Il cubetto di ghiaccio perché è la rappresentazione fisica dell'urgenza di affrontare il tema dei cambiamenti climatici. Trump ha fatto la sua campagna elettorale dicendo che avrebbe disatteso l'accordo di Parigi che è stato firmato 1 anno e mezzo fa da tutti i paesi inquinatori del pianeta Terra a partire da USA e Cina. Un accordo molto importante che mette insieme i paesi industrializzati, i paesi con economie emergenti per cercare di ridurre le emissioni di gas serra e quindi cercare di contenere i cambiamenti climatici. Il libro I limiti dello sviluppo è un libro che negli anni 60 aveva già chiarito quali erano i problemi del modello di sviluppo che utilizzava le materie prime naturali, creando una serie di impatti sull'ambiente, produzione di rifiuti solidi, produzione di scarichi liquidi inquinanti, produzione di emissioni in atmosfera. Ultima domanda, l'Italia della coscienza ambientale, come la definiresti con un aggettivo? L'Italia della coscienza ambientale è un'Italia frizzante. È frizzante perché sui temi ambientali ormai c'è una diffusa sensibilità che va gestita, perché insomma le pulsioni ambientaliste di difesa del territorio devono essere ben canalizzate. Per fare rifiuti zero non basta fare solo la raccolta differenziata, servono fare anche gli impianti di riciclo e quei cittadini che ad esempio chiedono di arrivare a rifiuti zero non sempre sono disponibili a vedere realizzare impianti di riciclo che servono a finalizzare la raccolta differenziata. La semplificazione sui temi ambientali porta ad altri disastri ambientali.